Andiamo, forza! Andiamo, forza! Andiamo, forza! Andiamo! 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 Sì! Sì! Ma è il giusto di farlo. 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 Bé, è un giusto di farlo. È un giusto di farlo. Dottisla dal som. Guisha dal som. Dottisla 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 dal som. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.